Andiamo? Andiamo 50 Leva La mia pazienza Non mi sono manco con tutto il giro sulla macchina Una cosa che mi è venuto nervoso per me E lì com'è basso, è facile a vedere la strada Guarda, vedo il crusto 70, tornante destro, tornante destro, tornantone destro Com'è Go, 2-1 Si vede proprio un cazzo Che c'era il tornantone Quello che c'era il tornantone Bello questo piede E lì è sterrato? Lo facciamo male E l'ho sterrato, era ancora più divertente, vabbè Se facessi un buco qua per vedere la strada Questa macchina qua non ha ancora gran possibilità L'importante che ce l'hai te Niente, tutto a posto Tutto a posto Allora, siamo rimasti altri Si, siamo riusciti anche a girarci C'è un po' di polvere Pena appena, proprio Eh benissimo Dobbiamo essere veloci Perché ho paura di dirti le note sbagliate Eh benissimo Vai tranquilla, vai 20, sinistra 2 Più il giro Ok, 40 Sconnesso Giusto Tornante a sinistra Opre Fine prova 70 Vai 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 70 Sinistra 4 Tieni Sconnessa Sinistra 4 Ok 50 Frena Fine prova Che figata Non ci posso credere Ti piace, ti piace Perché? A posto, bellissimo Fantastico Tutto quello che dici sarà usato a quanto dita Ricordo Perché? No, no Tutto registrato Dai Sì Andiamo 2 Alla casa No Ok Prima, adesso Tornante a sinistra 40 Volgate a sinistra 40 Adesso No 100 Scento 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 Quattro Trena Tornate a destra Ok Senta, eh, io non sfide le altre Senta, vina, senta, eh Finisce con il tornante sinistro Ok Poi comincia con il sinistro Sinistra a quattro Senta, tornante a dentro, tre Tornante a sinistro Sinistra a quattro Senta, avanti, avanti Senta, avanti Senta, avanti Sono un po' perso, eh Melho perderci ora, che caro Com'è? Eh? Bravo Ah, ok Bravo Tutta bene Ma ti dico, mi è andata meglio di prima Perché prima c'erano troppe cose da leggere Veli non... Eh, lui è dettagliato Difatti mi son parso prima già Adesso capivo punti di riferimento Che ce l'avevo anche con lui Ma prima con lui mi son parso È molto dettagliato È andata via tua amica È andata via tua amica Stai facciamo Magari passa dopo A me Ti farò Opetta Ostra Ma Stiamo facendo Che sono Fatelo scappare Che ancora è in tempo Scandu, ma te dove vuoi andare che non sei capace con me Via Il prossimo corso navigatore sono fatte l'estate o il cazzo di silenzio E' nel gusto di piacere Perché mi va E' nel gusto di piacere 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 Guarda un po' teschio, guarda un po' teschio, guarda un po' teschio La scritta prendila bene Prendila da sopra Faccia di bella Con più c'è l'angos, lui Dici cosa hai fatto Che cazzo Vieni qua Federico perché se sto a rompi i coglioni di Borbighiera Che è partito da Borbighiera per venirlo a me Guarda un po' du cazzo Sono canelo da